Musica Si raccomando Appena il leone Ok Solleva la zampa destra Tu dice le prime due righe Ok Le prime Le prime Le prime Le tre Stampe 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 ma tu casi capozza di mandabona che la mamma della casa che ti aspetta c'hai chiamata dappertutto, lì che era il barriere, lì mi chiedevo tu casi stai come te combinas, dappertutto, dalla Sicilia, dappertutto ah, io non c'è nella casa che la mamma ti stai tutta travanata, lì, guarda come sei acconciata questa qua guarda come sei acconciata, io andai a casa, muovete, io andai a casa, guarda come sei acconciata, io la Carmelina sei tu, no? il prossimo su, dai, l'ultimo di oggi che non se ne può più prego, velocità, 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 dove allora, mamma della velocità io non ho tempo oggi, quindi soltanto una parola, dimmi verde con la E chiusa, forza 3, 2, 1, verde con la E, verde con la E chiusa, questa non, sei una somara non ha, un salto Sun. Sì! Grazie a tutti.